Perfetto, benvenuti a tutti. Vedo dei visi nuovi e sono molto felice. Sì, in aria molti degli nuovi sono di America, sono di America Latina. Ah, benissimo, benissimo. Sono molto, molto felice e pieno di gioia. Dice que está muy feliz y lleno de alegría de ver caras nuevas también. Chiudiamo gli occhi un attimino e Cerramos los ojos un momento entriamo in connessione con il Maestro e con Gesù per questa Pasqua. y entramos en conexión con el Maestro y Jesús para esta Pascua. Mettiamo la nostra concentrazione nell'occhio spirituale. Ponemos la concentración en el ojo espiritual. Om Shanti Shanti. 2 giorni fa, il 25 di marzo, era un giorno molto speciale perché in Italia, ma penso in tutto il mondo, si celebra l'Annunciazione, il giorno in cui l'Arcangelo Gabriele è andato da Maria. El día 25 fue un día muy especial en Italia, pero se supone que en todo el mundo porque es el día de la Anunciación. Es el día en que el arcángel Gabriel se presentó a María. E Maria non si aspettava la visita di un angelo e era rimasta molto sorpresa. Però l'arcangelo gli ha detto: Rallegrati Maria, madre di... Oggi è un giorno molto speciale per te. María no esperaba la visita de un ángel y quedó muy sorprendida, pero el arcángel la tranquilizó y le dijo, Alégrate, María, porque vas a ser la madre de Dios. E lei diceva: Ma com'è possibile? Io non conosco uomo, non conosco nessuno, sono molto giovane. Y ella le dijo, pero ¿cómo es posible? Yo no conozco a un hombre, soy muy joven. E l'arcangelo ha risposto: Penso che tutti lo sapete, nulla è impossibile a Dio. Y el arcángel le respondió, nada es imposible para Dios. E dopo che ha sentito questa risposta, ha detto: Sia di me quello che il Signore vuole. Una vez que María escuchó esta respuesta, le dijo, hágase en mí según tu palabra, según... E poi è successo quello che è successo. 9 mesi dopo, cioè il 25 di dicembre, Gesù è nato. Y lo que sucedió fue que 9 meses después, es decir, el 25 de diciembre, nació Jesús. Però quello che è importante per tutti noi è la risposta di Maria. Sia Pero fatta di me quello che il Signore vuole. Pero lo importante para nosotros es la respuesta que dio María, que se haga en mí lo que el Señor quiera. En español decimos, hágase en mí según tu palabra. E tutti noi siamo discepoli, almeno credo che di persona non li conosco tutti. Piensa que todos nosotros somos discípulos de Yogananda. Sí. E
quando noi abbiamo un maestro grande come Yogananda, lui ci chiede, anche lui, siete disposti a fare la volontà mia e quella di Dio? Y cuando somos discípulos de un maestro tan grande como Yogananda, él también nos pregunta, ¿estás dispuesto a a hacer mi voluntad, la voluntad de Dios? Maria ha detto sì, sia fatta di me quello che il Signore vuole. Noi riusciamo a dire di sì al maestro María dijo que sí, hágase en mí según tu palabra, y nosotros somos capaces de decirle sí al maestro. quando noi diciamo sì, avviene una resurrezione. Cuando decimos sí, entonces sucede una resurrección. Perché la differenza tra avere un maestro e non avere maestro è grandissima, molto più grande di quella che noi immaginiamo. Porque la diferencia entre tener un maestro y no tenerlo es grandísima, mucho mayor de lo que imaginamos. Le persone senza un maestro, senza una direzione, vivono per morire. Sorry, Naria? Puoi Le ripetere? persone hanno una vita per poi finire con la morte. Las personas tienen una vida que termina en la muerte. Le persone con un maestro, con una guida spirituale, muoiono per vivere. È completamente diverso. Pero las personas que tienen un maestro, una guía espiritual, mueren para vivir. Es totalmente distinto. E non serve lasciare il corpo per morire. E la cosa importante è cambiare noi stessi. Quando noi diciamo sì, Dio lavora attraverso di noi e risorgiamo a vita nuova. Y no se trata de que haya que dejar el cuerpo, sino que cuando nosotros decimos que sí, resurgimos y Dios nos da una nueva vida. E questo succede quando noi entriamo in sintonia con il Maestro perché Lui lavora attraverso di noi. Y esto sucede cuando entramos en sintonía con el Maestro, porque Él trabaja a través de nosotros. Vi voglio raccontare una bellissima storia. È una storia che l'ha raccontata Kamala, una discepola diretta di Yogananda. Va a contarnos una historia muy bella que contó Kamala, una discípula directa de Yogananda. E quando Gesù viveva nella sua casa e aveva un vicino che erano amici, però il vicino si è trasferito e il figlio è andato a casa di Gesù. Y cuando Jesús vivía en su casa, tenía un vecino que eran muy amigos, pero el vecino se trasladó a otra ciudad y entonces su hijo pasó a vivir a casa de Jesús. Questo bambino che è andato a casa di Gesù e di Maria e di Giuseppe diceva, ha bussato alla porta e gli ha aperto Giacomo. Giacomo era un fratello di Gesù. Este niño que fue a vivir a casa de Jesús, María y José, llamó a la puerta y le abrió Santiago, que era un hermano de Jesús. E il bambino dice, posso parlare con Gesù? Vorrei proprio parlare con lui. El niño le dijo, ¿puedo hablar con Jesús? Quiero hablar con él. E Giacomo gli risponde, mi dispiace, ma ieri Gesù è stato crocifisso ed è morto. Non c'è più. Y Santiago le dijo, lo siento, pero ayer Jesucristo murió, fue crucificado y ya no está. Perché volevo chiedere se poteva venire a vedere mio padre, perché è molto ammalato e sta per morire. Y el niño le dijo, es que quería que pasara a ver si podía ver a mi padre que está muy enfermo, va a morirse. E a quel punto Giacomo, che non aveva mai approvato la vita di Gesù, perché era un rivoluzionario,
aveva rischiato tanto e non è mai stato in sintonia con Gesù, il fratello Giacomo. En ese momento, Santiago, que nunca había estado en sintonía con Jesús, porque Jesús era un revolucionario, había arriesgado mucho y él nunca había eh, aprobado lo que hacía Jesús. Però in quel momento ha sentito una voce dentro, Giacomo, En ese momento sintió una voz dentro, Santiago, e dice, forse potrei fare qualcosa per mio fratello Gesù, che non l'ho mai aiutato, l'ho sempre criticato e forse è arrivato il momento che posso fare qualcosa per lui. y pensó, quizá puedo hacer algo por mi hermano Jesús, al que nunca he ayudado, siempre lo he criticado, y ahora quizá puedo hacer algo por él. Zeri, questo bambino, gli dice, sono felice che dici così, perché ti volevo proprio chiedere se venivi tu al posto di Gesù a trovare mio padre. Y este niño le dijo, me alegro de lo que dices porque justamente iba a pedirte si podías venir tú en lugar de Jesús a ver a mi padre. E così sono partiti tutti e due per andare a casa del papà. Y así se fueron los dos para ir a casa de su padre. Per strada Giacomo vede una signora molto anziana che chiede aiuto perché non riesce più a camminare perché ha molti anni. En el camino, Santiago vio a una anciana que pedía ayuda porque ya no podía caminar. E Giacomo la prende in braccio e la porta verso casa perché lei voleva andare a casa e l'accompagna a casa. Esta señora quería ir a casa, entonces Santiago la cogió en brazos y la llevó a casa, que es a donde quería ir. Poi cammina ancora un pochino e trova una persona con un carro senza una ruota e questo signore gli chiede: Non ce la faccio da solo a cambiare la ruota, a metterla su, mi puoi aiutare? Poco después se encuentra con un hombre que tenía un carro con una sola rueda y este hombre le dijo, no soy capaz de poner yo solo la rueda, ¿puedes ayudarme? E allora Santiago alza il carro e l'altro signore mette la ruota dentro così può riprendere il suo viaggio. Entonces Santiago levantó el carro y el señor puso la rueda y pudo continuar su camino. E poi prima si sono salutati, si sono abbracciati e questo signore ha ringraziato con tanta gioia Santiago per il suo aiuto. Antes de marcharse se abrazaron y este hombre expresó mucha felicidad por la ayuda que Santiago le había dado. E poi continuando a camminare ha trovato per strada una persona che era caduta e gli chiedeva una mano per alzarsi su perché aveva difficoltà nel camminare. Y poco más allá en la calle se encontraron con una persona que había caído y necesitaba ayuda para levantarse, no podía levantarse del suelo. E, e Giacomo gli ha preso la mano, l'ha tirata su e si sentiva molto bene Giacomo di questi servizi che stava facendo. Y Santiago le echó una mano, le ayudó a levantarse y se sentía muy feliz de este servicio que estaba haciendo. E quando è arrivato a casa di Zeri, ha incontrato il papà con questi occhi molto grandi gli ha detto: Sono molto felice che sei venuto. Ero amico di Gesù, ma sono anche tuo amico. Y cuando llegaron a casa del niño se encontraron con su padre que tenía los ojos muy abiertos y le dijo, me alegro mucho de que hayas venido. Yo era amigo de Jesús, pero también ahora soy tu amigo. E si sono messi a pregare insieme e gli ha detto: Questo riesco a fare per te. Sono sicuro che ti porterà molto bene e guarirai presto. Entonces se pusieron a orar juntos y le dijo, esto es todo lo que puedo hacer por ti, estoy seguro de que te hará mucho bien y que pronto te curarás. E poi Giacomo è ritornato a casa piano piano verso casa. Ha lasciato il papà, il figlio e
lui è ritornato a casa. Después Santiago dejó al padre y al hijo y poco a poco regresó a casa. E quando sono arrivati a casa erano tutti felici che dicevano, ma sai, Giacomo, abbiamo appena avuto la notizia che Gesù è risorto. Y cuando llegó a su casa le dijeron, Santiago, acabamos de recibir la noticia de que Jesús ha resucitado. E Santiago dice, lo so che è risorto, lo so proprio che è risorto. Y Santiago dijo, lo sé que ha resucitado. E loro gli dicevano, ma come fai a saperlo? Hai incontrato la Maddalena che te l'ha detto, uno degli apostoli? Y le dijeron, ¿cómo puedes saberlo? ¿Te encontraste con María Magdalena o alguno de los apóstoles que te lo dijeron? E lui dice, no, non ho incontrato nessuno di loro. Quando ho alzato questa signora anziana che non la faceva camminare, non ho alzato una signora anziana, ho alzato mio fratello Gesù. Dijo, no, no me lo ha dicho nadie, pero cuando levanté a la anciana que no podía caminar, no levanté a una señora anciana, levanté a Jesús. E quando ho abbracciato quello del carro, non ho abbracciato un signore qualsiasi, ho abbracciato mio fratello. Y cuando abracé al señor del carro, no abracé a una persona cualquiera, abracé a mi hermano. E quando ho aiutato questa signora ad alzarsi, che mi ha dato la mano, non era la mano di una signora, era la mano di mio fratello. Y cuando ayudé a levantarse a esta señora que me tendía la mano, no fue la mano de esta señora la que cogí, sino la mano de mi hermano. E quando ho guardato negli occhi il papà di Zeri che era malato, quegli occhi non erano i suoi, erano quelli di Gesù. Y cuando miré a los ojos del padre de este niño que estaba enfermo, no eran sus ojos, eran los ojos de Jesús. E Gesù è entrato in me e mi ha trasformato. Non sono più Giacomo, ma sono Giacomo, il fratello di Gesù. Jesús entró en mí y me transformó. Ya no soy Santiago, soy Santiago, el hermano de Jesús. E sono sicuro che il papà di Zeri è guarito, perché era Gesù che ha fatto quello, non io. Y estoy seguro de que el padre de este niño se curó porque no fui yo quien lo hizo, fue Jesús. Questa è una storia bellissima e ci fa capire come dobbiamo vivere questa Pasqua di resurrezione interiore, perché questo Gesù, nostro Maestro, vuole da noi. Esta es una historia bellísima que nos hace comprender cómo tenemos que vivir la Pascua, porque Jesús, nuestro Maestro, está en nosotros. E quando noi ci mettiamo a meditare durante il giorno, alla sera, al mattino, quando abbiamo un attimo di tempo, quando ci mettiamo in sintonia, anche una piccola meditazione ci trasforma un pochino. Y cuando nosotros meditamos por la mañana, por la noche, cuando tenemos un momento, incluso una pequeña meditación nos transforma. Questo nostro cambiamento ci fa andare sempre più vicino alla coscienza di Dio e alla coscienza di Gesù e alla coscienza dei nostri maestri. Este cambio nos hace ir siempre acercándonos a la conciencia de Jesús, de nuestro Maestro y de Dios. Un mese e mezzo fa ero in Terra Santa e sono andato su quella pietra dove Gesù ha detto, Padre, toglimi questo calice, ma sia fatta la tua volontà. Hace un mes y medio Naria estuvo en Tierra Santa y estuvo en la piedra donde Jesús dijo, Padre, aparta de mí este cáliz, pero que se haga tu voluntad y no la mía. Quello è sul il Monte degli Olivi ed è un posto vicinissimo al Getsemani. Es en el Monte de los Olivos, muy cerca de Gesemaní. E quella pietra ha una forza. Come si tocca quella pietra si può sentire una vibrazione che ti entra nel sistema nervoso e ti eleva tantissimo.
Esa piedra tiene una enorme fuerza y cuando la tocas sientes una vibración que entra en ti y te eleva. Sono passati 2000 anni, ma in realtà la vibrazione è esattamente la stessa di quando Gesù era sopra in quel momento. Pasaron 2000 años, pero la vibración es exactamente la misma que cuando Jesús estuvo allí en ese momento. Anche le piccole molecole che hanno creato quella pietra, che hanno costruito anche quella chiesa sopra la pietra, perché la pietra è davanti all'altare, tutto ha una forza molto molto potente. Todos los átomos que han construido esa piedra y todos los átomos que han construido la iglesia, porque la piedra está delante del altar de la iglesia, tienen una fuerza enorme. E quella pietra è molto vicina al luogo dove Gesù ha detto agli apostoli come pregare. Y esa piedra está muy cerca del lugar donde Jesús enseñó a los apóstoles a orar. Perché gli apostoli dicevano insegnaci a pregare, noi non siamo capaci di pregare. E allora Gesù gli ha detto il Padre nostro. Porque los discípulos le dijeron, enséñanos a orar, no sabemos cómo orar. Y entonces Jesús les enseñó el Padre Nuestro. E anche quel luogo dove Gesù ha insegnato il Padre nostro ha una forza incredibile e quella preghiera, il Padre nostro, contiene tutto l'insegnamento dell'autorealizzazione. Ese lugar donde Jesús les enseñó el Padre Nuestro tiene también una vibración enorme y el Padre Nuestro contiene todas las enseñanzas de la autorrealización. E se noi analizziamo, penso che in spagnolo sia uguale, e in italiano è Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Y si analizamos las palabras, Padre Nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, Venga a nosotros tu reino, que se haga tu voluntad, così in cielo come in terra. en el cielo como en la tierra. Poi dice, dacci oggi il nostro pane quotidiano. Después dice, danos hoy nuestro pan de cada día. E poi andiamo avanti e finisce come deve finire. Quanti di noi pregano prima chiedendo qualcosa come dacci oggi il nostro pane quotidiano, oppure dammi oggi quello che mi serve? Chiediamo prima. Mm. Y después el Padre Nuestro continúa y podemos pensar cuántos de nosotros comenzamos nuestras oraciones pidiendo, danos hoy nuestro pan de cada día, lo que necesitamos. Ma la preghiera che ha insegnato Gesù non è così. Pero la oración que enseñó Jesús no es así. Prima andiamo da Dio, dopo Lui ci dà tutto quello di cui abbiamo bisogno. Primero vamos a Dios y entonces Él nos da todo aquello que necesitamos. E quando noi ci mettiamo in sintonia con Gesù, con la sua coscienza, ma potrebbe essere Yogananda, potrebbe essere San Francesco, potrebbe essere qualsiasi santo che noi amiamo. Entonces, cuando nosotros nos ponemos en sintonía con Yogananda, pero puede ser con San Francisco o con cualquier otro santo que amemos, Dobbiamo prima di tutto e sempre onorare Dio, Padre nostro che sei nei cieli. tenemos siempre que comenzar honrando a Dios, Padre nuestro que estás en el cielo. E come facciamo a santificare il nome di Dio? ¿Y cómo podemos santificar el nombre de Dios? Attraverso la nostra vita, A través de nuestra vida, attraverso tutte le cose che facciamo nella vita. a través de todo lo que hacemos en la vida. Ogni nostra parola che diciamo deve contenere la santificazione di Dio. Cada una de las palabras que decimos debe contener la santificación de Dios. Quando noi guardiamo le persone, deve essere uno sguardo santo. Cuando miramos a las personas debe ser una mirada santa. E
tutto cambia, tutto si trasforma e noi in quel momento risorgiamo e siamo una persona diversa. Todo en nosotros cambia, se transforma y en ese momento resucitamos y nos convertimos en una persona diferente. Il nostro sentiero dell'autorealizzazione significa che facciamo tante piccole rinascite in una stessa vita. Nuestro sendero de autorrealización significa que hacemos muchas pequeñas resurrecciones a lo largo de nuestra vida. Per cui dobbiamo prestare molta attenzione e dobbiamo fare la scelta di mettere Dio al primo posto. Así que tenemos que poner mucha atención y poner a Dios en el primer lugar. Quando ci svegliamo al mattino, la prima cosa, buongiorno, amato maestro. Cuando nos despertemos por la mañana, lo primero, buenos días, amado maestro. E quando entriamo in meditazione, meditiamo insieme, maestro. Y cuando empezamos a meditar, meditamos con el maestro. E quando facciamo gli esercizi di ricarica, dobbiamo dire, maestro, sei tu la potenza in ogni parte, in ogni cellula del mio corpo. Y cuando hacemos los ejercicios de energización, debemos decir, maestro, sé tú el poder en cada uno de mis músculos, de mis movimientos en mi cuerpo. E saremo così concentrati prima di iniziare la meditazione che mediteremo il tempo giusto, ma sempre e unicamente pensando a Dio. Y de esta forma estaremos tan concentrados al comenzar nuestra meditación que meditaremos el tiempo que sea correcto, pero siempre con Dios. Allora santificheremo il nome di Dio attraverso di noi e noi ci trasformiamo. De esa forma santificaremos el nombre de Dios a través de nosotros y nosotros nos transformaremos. E allora verrà il regno di Dio nella nostra vita e seguiremo solo la volontà di Dio. Entonces vendrá el reino de Dios a nuestra vida y seguiremos solo la voluntad de Dios. E quando faremo queste cose con molta forza, molta concentrazione, Dio ci darà tutto il resto, tutto quello che ci serve. Y cuando hagamos esto con toda nuestra fuerza, con toda la concentración, Dios nos dará el resto, aquello que necesitemos. Perché il regno di Dio sarà dentro di noi e Dio ci darà tutto quello che ci serve per vivere una vita piena di amore, piena di gioia e piena di presenza dei maestri. Porque Dios estará dentro de nosotros y entonces nos va a dar todo lo que necesitemos para una vida llena de amor, llena de dicha. Per cui quando abbiamo bisogno di qualcosa, perché nella nostra vita può cambiare, soprattutto in questo periodo di grande incertezza, Entonces, cuando necesitemos algo en la vida, porque nuestra vida puede cambiar de pronto, especialmente en momentos de tanta incertidumbre, la cosa più importante che chiediamo a Dio è proprio Dio che venga in noi, nessun'altra cosa, perché il resto arriverà di conseguenza. lo que tenemos que pedir es a Dios, ninguna otra cosa, porque si tenemos a Dios, todo lo demás vendrá por añadidura. Non c'è preghiera più potente e più magnetica di quella. No hay oración más potente y magnética que esa. La forza di Dio entrerà in noi e ci farà superare ogni ostacolo. La fuerza de Dios entrará en nosotros y nos hará superar todos los obstáculos. Abbiamo tutti delle difficoltà di salute, di lavoro, di relazioni, tante, tutti abbiamo delle difficoltà. Todos tenemos dificultades de trabajo, de salud, de relaciones, todos tenemos dificultades. Se siamo qui sulla Terra vuol dire che qualche pasticcio nelle vite passate lo abbiamo fatto. Si estamos aquí en la tierra es porque en la vida pasada habremos hecho alguna locura. E allora non c'è niente che possiamo fare se non risolvere quello che abbiamo fatto noi.
Así que lo que único que tenemos que hacer es disolver lo que nosotros mismos hicimos. e non ci sono vie di uscita. Y no hay vía de escape. Dobbiamo farlo, se non in questa vita, nella prossima, ma credo sia importante farlo il prima possibile, così possiamo elevarci più verso Dio. No hay vía de escape. Lo que tenemos que hacerlo ya sea en esta vida o en una vida próxima. Pero nadie piensa que cuanto antes mejor, que lo hagamos lo antes posible. Y así podremos seguir elevándonos. Se sappiamo che dobbiamo fare una cosa, perché aspettare a lungo? Prima la facciamo, prima abbiamo risolto il problema. Si sabemos que tenemos que hacer algo, ¿para qué esperar? Cuanto antes lo hagamos, antes resolveremos el problema. E non ci dobbiamo dimenticare che Dio e il Maestro hanno fatto una promessa. Ci fanno il, il karma è ridotto di metà per grazia di Dio. Y no olvidemos que el maestro nos ha hecho una promesa y es que el karma se reduce a la mitad por la gracia de Dios. Altro 25% è ridotto per la grazia del nostro guru, del nostro maestro. El otro 25% se reduce gracias a la gracia de nuestro maestro. Per cui quando ci capita qualcosa nella vita che non ci piace Así que cuando nos suceda cualquier cosa en la vida que no nos guste, e noi ci arrabbiamo, diventiamo nervosi, diventiamo molto agitati per queste cose che succedono, y nos enfadamos, nos ponemos muy nerviosos, nos agitamos mucho por esto que nos sucede. Dio dice, mamma mia, ho già fatto lo sconto del 75% e non sono ancora contento. Dios dice, por favor, ya les he descontado el 75% y aún no están contentos. Uno prende un colpo sulla gamba e si arrabbia tantissimo con la moglie, si arrabbia con tutti quelli che sono in casa perché hanno messo una sedia nel posto sbagliato. Alguien se golpea la pierna con una silla y se enfada con todo el mundo, con su mujer, con todas las personas de la casa porque han puesto la silla en el lugar equivocado. E Dio dice in cielo, mamma mia, doveva rompersi una gamba, ha solo preso un colpo e non è ancora contento. Y Dios dice, Dios mío, tenía que haberse roto la pierna por ese golpe y no se la ha roto y aún así no está contento. Dio è molto misericordioso, i nostri sbagli li riduce tantissimo, Dios es muy misericordioso y reduce muchísimo nuestros errores, però un po' di sforzo, un po' di buona volontà la dobbiamo fare noi. pero algo de esfuerzo, un poco de buena voluntad tenemos que ponerlo nosotros. Se la facciamo noi è un pochino più difficile, ma se la facciamo con Dio, perché gli chiediamo la sua forza anche solo per risolvere quel 25% che ci rimane, Si lo hacemos nosotros por nosotros mismos resulta difícil, pero si lo hacemos con Dios, incluso para ese 25% que nos queda para nosotros, es mucho más fácil. e quella è una rinascita, perché quel karma non ci ritornerà mai più, non solo in questa vita, ma in tutte le nostre vite future, se ce ne saranno. Y esta será una resurrección porque ese karma no va a regresar, no solo en esta vida, sino en ninguna otra vida si es que tenemos que volver a la tierra. Swami Kriyananda, il fondatore di Ananda, aveva solo due desideri. Swami Kriyananda, el fundador de Ananda, solo tenía dos deseos. Il primo desiderio è quello di conoscere Dio. El primer deseo era conocer a Dios Il secondo desiderio è quello di aiutare le persone a trovare Dio. y el segundo era ayudar a las personas a encontrar a Dios. Questo ha fatto tutta la vita. Y eso es lo que hizo toda su vida. Ha dato l'esempio di come essere un perfetto discepolo. Dio el ejemplo de cómo ser un discípulo perfecto.
Ha insegnato migliaia e migliaia di corsi, dio miles y miles de cursos, ha scritto centinaia di libri escribió cientos de libros e anche adesso, se non è nel corpo, lui ci aiuta a trovare Dio. e incluso ahora, aunque ya no esté en su cuerpo, te ayuda a encontrar a Dios. E se per abbiamo bisogno di qualcosa, possiamo chiedere anche l'aiuto di Swami Kriyananda. Y si tenemos necesidad de algo, también podemos pedir la ayuda de Swami Kriyananda. E lui è molto vicino a Yogananda, Él está muy cercano a Yogananda. un grande discepolo è anche un grande amico e ci si può connettere molto più facilmente con un amico che non con un maestro che magari sembra irraggiungibile. Un gran discípulo es un gran amigo y a veces es más sencillo relacionarse con un amigo que con un gran maestro que puede parecer inasequible. Molte volte quando non so la risposta di qualche cosa che devo fare, chiedo a Swami Kriyananda, Swami, mi puoi dire cosa faresti in questa situazione? Cuando Naria tiene que hacer algo y no sabe cómo, habla con Swami Kriyananda, le dice, Swami, ¿podrías decirme cómo tengo que hacer esto? ¿Cómo lo harías tú? E la risposta arriva sempre. Y la respuesta llega siempre. Arriva attraverso un qualcosa che mi ricorda Swami, mi arriva attraverso una meditazione profonda che intuisco qual è la soluzione, c'è sempre il modo per farsi capire. Puede llegarle a través de algo que le recuerda a Swami, a través de una meditación profunda en la que intuye qué es lo que tiene que hacer. De distintas formas, la respuesta llega siempre. All'inizio, quando Swami era ancora con noi, chiedevo a Swami e pensavo dentro di me è una mia fantasia, forse non è vero. Al principio, cuando Swami estaba con ellos, le preguntaba directamente a Swami porque pensaba que quizá esto es una fantasía que está en mi cerebro. E non potevo andare da Swami anche se avevo la possibilità di chiedere cosa dovrei fare in questo momento. Y a veces no tenía la posibilidad de ir a Swami para preguntarle qué tengo que hacer en este momento. Non ho mai chiesto cose molto specifiche perché volevo entrare in sintonia con la sua luce, con la sua benedizione, con la sua volontà. No le solía preguntar o nunca le preguntaba cosas muy concretas porque lo que quería era entrar en sintonía con su luz, con su voluntad, con su conciencia. E quando ho chiesto qualcosa, la sua risposta non è mai stata chiara, perché voleva che entravo in sintonia senza fare domande. Y cuando le daba respuestas, muchas veces no eran respuestas o nunca eran respuestas claras, porque Swami lo que quería es que él entrara en sintonía. Swami non voleva essere un maestro, voleva essere un amico discepolo. Swami no quería ser un maestro, quería ser un amigo discípulo. E lui era grande amico di Yogananda, per cui erano in grande sintonia e quando mi mettevo eh, ad ascoltare quello che Swami diceva interiormente, la risposta arrivava sempre. Swami era un gran amigo de Yogananda, así que cuando Narya realmente entraba en su interior para escuchar, siempre recibía respuesta. E Swami non è disponibile solo per gli amici che l'hanno conosciuto, è disponibile per tutti sempre. Y Swami no está disponible solo para los amigos que le conocieron, está disponible siempre. Quando ho conosciuto Yogananda attraverso Swami Cuando Narya conoció a Yogananda a través de Swami, e in questo momento, quando mi metto in sintonia con Gesù, è perché Yogananda mi ha fatto conoscere la coscienza di Gesù. y en este momento cuando se pone en sintonía con Jesús, es porque
Yogananda le hizo comprender la conciencia de Jesús. In questi giorni è stata celebrata qui ad Assisi un evento molto grande. Hanno aperto e fatto vedere a tutti le reliquie che erano le ossa di San Francesco di Assisi, perché erano 800 anni dalla morte. Estos días en Asís hubo una gran celebración porque expusieron al público las reliquias, los huesos de San Francisco de Asís, que hacía 800 años que falleció. E io ho fatto il volontario proprio vicino a dove era il corpo, i resti del corpo di San Francesco. Y Naria estuvo allí muy cerca de donde estaba el cuerpo de San Francisco. E il mio servizio era di aiutare le persone ad alzarsi, oppure gli davo tipo un santino in mano e poi potevo anche meditare vicino al corpo. Estaba haciendo un servicio allí y que consistía en ayudar a las personas a levantarse y también a veces les daba una estampa y podía quedarse un momento a meditar allí cerca del cuerpo. E ho visto tante lacrime piene di amore. Y vio muchísimas lágrimas llenas de amor. E non dobbiamo dimenticarci che Yogananda è venuto ad Assisi Y no tenemos que olvidarnos que Yogananda fue a Asís e diceva: Ho camminato mano nella mano con San Francesco nelle strade, nelle vie di Assisi. y dijo que había caminado de la mano con San Francisco por las calles de Asís. E ha detto Yogananda: È il mio santo patrono. Y dijo que San Francisco era su santo patrono. E quando meditavo vicino al corpo di San Francesco, non c'era solo San Francesco, c'era anche Yogananda, c'era Sri Yukteswar, c'era Lahiri Mahashaya, c'era Babaji e c'era anche Gesù. Cuando Naria meditaba junto al cuerpo no estaba solo San Francisco, estaba Yogananda, Sri Yukteswar, Lahiri Mahasaya, Babaji y también Jesús. Perché i grandi santi sono tutti uno con Dio. Porque los grandes santos son todos uno con Dios. E in questa celebrazione di questa Pasqua, la rinascita, è molto importante che ci mettiamo in sintonia con questi grandi maestri che hanno vissuto ogni istante la presenza di Dio nella loro vita. Y en esta celebración de la Pascua, de la Resurrección, es muy importante que vivamos cada momento con todos estos maestros que vivieron su vida, que vivieron en su vida con Dios, vivieron su vida con Dios. E quando in questo è un momento proprio speciale, perché se offriamo noi stessi a Dio, che noi possiamo essere suoi servitori, come ha detto Maria nel momento in cui è apparso l'arcangelo Gabriele. Y si nosotros podemos vivir nuestra vida con esta actitud, tal como María cuando se le apareció el arcángel San Gabriel, Entreranno in noi e ci faranno risorgere ogni giorno. entonces los maestros entrarán en nosotros y nos harán renacer cada día. Ogni giorno sarà un pochino diverso dal giorno prima. Cada día será un poco distinto del día anterior. E allora lì capiremo veramente che cosa significa vivere in gioia sempre nuova. Y entonces comprenderemos lo que significa vivir en la dicha siempre nueva. Perché ogni giorno saremo un pochino diversi dal giorno prima. Porque cada día seremos un poco distintos del día anterior. E quando viviamo in Dio, Lui ci darà tutto quello di cui noi abbiamo bisogno. Y cuando vivimos en Dios, Él nos dará todo lo que necesitemos. Allora ci saranno gli angeli vicino a noi che faranno una grande celebrazione per una nostra rinascita, resurrezione quotidiana. Y entonces estarán con nosotros los ángeles que
estarán dichosos de que hagamos un renacimiento diario, una resurrección diaria. perché il momento più grande della vita di Maria Maddalena è quando era davanti al sepolcro, al Santo Sepolcro. El momento más importante de la vida de María Magdalena fue cuando estaba delante del sepulcro. La pietra della porta era aperta e dentro vedeva una persona seduta sul marmo, sulla pietra dove era deposto Gesù. La piedra de la puerta del sepulcro se había quitado, el sepulcro estaba abierto y ella veía en su interior a una persona sentada en la piedra del sepulcro. E non sapeva chi era questa persona perché il corpo di Gesù non c'era più. No sabía quién era esta persona porque el cuerpo de Jesús ya no estaba. La sua mente aveva fissato la morte di Gesù En su mente tenía fija la muerte de Jesús. e pensava che era giardiniere, quello che metteva a posto attorno, e gli ha detto, Signore, se tu sai dov'è il mio maestro Gesù, dimmi dove l'hai messo, io lo andrò a prendere. Y entonces creyó que era el jardinero, la persona que tenía, que cuidaba todo aquello. Y le dijo, Señor, si tú sabes dónde está el cuerpo de mi maestro, dime dónde está. E in quel momento Gesù dice a Maria, Maria, sono io, il tuo maestro. En ese momento Jesús le dijo, María, soy yo, tu maestro. E in quel momento la Maddalena ha trasceso il suo corpo, i suoi sensi ed è potuta entrare in sintonia completa col suo Maestro Gesù Cristo. Y en ese momento María Magdalena fue capaz de trascender su cuerpo, sus sentidos y entrar en una sintonía completa con su maestro, con Jesucristo. E in quel momento lei ha messo prima nella fila il suo Maestro Gesù Cristo. Y en ese momento puso en primer lugar a Jesucristo. Anche noi possiamo fare la stessa cosa. Dobbiamo trascendere i nostri sensi e vedere Dio in ogni momento, in ogni cosa facciamo. También nosotros tenemos que hacer lo mismo, es trascender nuestros sentidos y ver a Dios en todo momento, en todo lo que hagamos. Allora veramente potremo vivere una vita di trasformazione completa perché Dio ha solo un desiderio, riportarci a casa il prima possibile. Y entonces podremos hacer una vida en- feliz porque Dios solo quiere una cosa, que es llevarnos de nuevo a casa lo antes posible. Dio possiede tutto l'universo, possiede ogni cosa che esiste in questo universo, tanti miliardi di galassie, tutto suo è. Dios posee todo el universo, posee todo lo que existe en el universo, los millones de galaxias, todo lo posee, Tranne una cosa, il nostro es, amore. excepto una cosa, nuestro amor. E noi non potremo mai essere completamente felici se non glielo diamo il nostro amore. Y nosotros no podremos ser completamente felices si no le damos nuestro amor. E in quel momento, quando noi ci apriamo e diamo il primo posto della nostra vita a Dio e la cosa più importante che è il nostro amore e il nostro cuore, non potremo mai trasformarci e cambiare completamente la nostra strada verso Dio. Y es en el momento en que nosotros pongamos a Dios en primer lugar cuando realmente nos transformaremos y nuestra vida será totalmente diferente. E uno se pensa, ma se io amo più di tutti Dio, vuol dire che amo meno le altre persone che ho vicino, i miei figli, mia moglie, i miei parenti, i miei cari, mia mamma. Non è vero. Y podemos preguntarnos, pero si yo pongo mi amor en primer lugar en Dios,
¿Será que voy a amar menos a mi esposo, mi esposa, mis hijos, mis parientes, mis amigos? No, no es así, perché vedremo Dio in ogni persona che ci è cara. porque veremos a Dios en cada persona con que nos encontremos. E l'amore che gli daremo sarà molto, molto, molto più grande. Y el amor que les daremos será mucho mayor. Non- si, si sente un po' malino. Spero che tu, Indrani, riesci a sentire bene. Sí, Questa è la cosa più importante che dobbiamo fare nella nostra vita. esto es lo más importante que tenemos que hacer en nuestra vida. Anche quando andiamo al lavoro, vedremo i nostri, diciamo, colleghi, vedremo i nostri clienti, i nostri fornitori, vedremo tutte le persone con quello spirito molto speciale. Por ejemplo, cuando vayamos al trabajo, veremos a nuestros colegas, a nuestros clientes, a nuestros proveedores de una forma totalmente distinta, con esta mirada especial, de esta forma especial. E quando noi parleremo con loro, sarà la voce di Dio che parla a loro, Y perché il cuando, nostro amore entra nelle nostre parole. y cuando hablemos con ellos, será la voz de Dios la que hablará a través de nuestras palabras, porque nuestro amor entrará en las palabras. Mi ricordo quando andavo a fare le spese a comprare la frutta o altre cose con Swami Kriyananda, la dolcezza della sua voce era immutabile, qualsiasi cosa faceva. ¿Se acuerda Naria de cuando iba a las compras con Swami a comprar fruta o comprar alguna otra cosa? Y la dulzura de la voz de Swami era inmutable, hiciera lo que hiciera. La gentilezza e lo sguardo che dava a una persona che aveva magari visto per la prima volta era esattamente la stessa di quando vedeva amici di 30, 40, 50 anni. La dulzura y la forma en que miraba a una persona que a lo mejor era la primera vez que veía era la misma que la que dedicaba a sus amigos de 30 o 40 años. Perché? Perché vedeva Dio in tutti. ¿Por qué? Porque veía a Dios en todos. Questo è il modo più bello, più alto e più elevato per poter vivere una vita di santità. Esta es la forma más bella, más elevada para vivir una vida de santidad. E se viviamo una vita così, avremo dietro di noi, attorno a noi, sopra e sotto, solo angeli. Y si vivimos así, tendremos delante de nosotros, detrás, arriba y abajo, solo ángeles. E Dio ci farà rinascere nel paradiso. Y Dios nos hará renacer en el paraíso. Per cui se noi viviamo una vita di grande trasformazione, sarà una vita molto benedetta e saranno benedetti anche le persone che ci conoscono e stanno vicino a noi. Si nosotros hacemos una vida de transformación, será una vida llena de bendiciones y también las personas que nos rodeen sentirán esa bendición. La Maddalena, dopo che era ritornata, è stata presa dai romani per chiedere se cosa era successo a tutti gli apostoli che sono scappati, perché anche la Maddalena era un apostolo. Cuando María Magdalena fue liberada porque había sido presa por los romanos para preguntarles qué había pasado con los demás discípulos, ya que la Magdalena era una discípula. Lei, lei diceva, potete farmi quello che volete, potete lasciarmi libera, imprigionarmi, uccidermi, per me è esattamente la stessa cosa. María Magdalena les dijo, podéis hacer conmigo lo que queráis, podéis dejarme libre, podéis encarcelarme, podéis matarme, para mí es lo mismo. Perché era lo stesso? Perché tutto è un sogno di Dio.
¿Por qué era lo mismo? Porque todo es un sueño de Dios. E quando noi entriamo in sintonia con il nostro Maestro, con l'insegnamento della Pasqua, ci rendiamo conto che siamo solo degli attori in un grande film bellissimo creato e scritto da Dio. Cuando entramos en sintonía con nuestro Maestro, con Jesús en la Pascua, nos damos cuenta de que somos solo actores en una obra de teatro de Dios, escrita por Dios. È una vita meravigliosa avere un Maestro vicino, Es una vida maravillosa tener un Maestro cercano, perché Lui sarà con noi sempre, porque Él estará siempre con nosotros, dentro il nostro cuore, dentro de nuestro corazón. e avremo la possibilità di vivere una vita colma di Dio in ogni istante, in ogni momento, in ogni cosa che facciamo. Ci sarà sempre Lui accanto a noi. Y tendremos entonces una vida colmada de Dios en cada instante, en cada momento, en cada cosa que hagamos, tendremos siempre a Dios a nuestro lado. E aiuteremo le persone che ci sono vicine a trasformare la loro vita e vivere anche loro in Dio. Y ayudaremos a las personas cercanas a transformar también su vida y vivir en Dios. Vi auguro a tutti una Pasqua colma di santità della presenza di Gesù e di una vostra grande rinascita. Nos desea a todos una Pascua llena de santidad, de la presencia de Jesús. Grazie a tutti e buona Pasqua dal cuore. Grazie, Naria, buena Pascua. Spero di vedervi tutti, anche quelli del Sud America, un giorno. Espera vernos a todos también, a los de Sudamérica y Centroamérica en algún momento, Perché la cosa più bella dell'amicizia divina è abbracciarsi. porque lo más bello de la amistad divina es abrazarse. Possiamo vedervi con Zoom, ma non abbracciarsi. Con Zoom podemos vernos, pero no abrazarnos. A Grazie, presto, Tania. a A presto e presto. buona Pasqua a tutti. Buena Pascua, Naria. Gracias, buena Grazie, Tania. Pascua. Grazie, Gracias. grazie, Grazie. siete tutti meravigliosi. Muchísimas Grazie. gracias. Buona Pasqua. Buena Pascua. Pascua.